Guarda qui Leggi Oh, un sacco ero marcato I giganti venivano per commerciare con gli dèi tanto tempo fa Chissà, forse anche Udino? Musa qualcosa dal muro, lassù Sta spugando dal muro Mi sono stato spugando dal muro Mi sono stato spugando dal muro Mi sono stato spugando dal muro Padre, aiutami Attenzione Quella è a te Punista Sì, Sì, Sì! Guarda, c'è un'apertura lassù